Natale sarà sottotono a causa della difficile situazione economica. 1 su 4 non metterà regali sotto l'albero, non si risparmia sul cibo, boom di panettoni e ristorante. L'occupazione in Regione regge. Tra lo scorso novembre e il prossimo gennaio previste 25.000 assunzioni, per lo più nel terziario. Trovare cuochi e camerieri resta però complicato. Avrebbero velocizzato le pratiche per il permesso di soggiorno dietro compenso, rinviati a giudizio per corruzione a un pakistano, un mediatore culturale afghano impiegato in questura a Udine all'epoca dei fatti. La Giunta ha deciso di scontare i biglietti del trasporto pubblico locale del 50% a favore dei cittadini over 65. La novità è arrivata in Consiglio in vista dell'approvazione della legge di stabilità. Si avvicina il rientro in provincia per il Pordenone, neroverdi da metà febbraio, secondo cronoprogramma dalla gara con il Mantova, giocheranno al Tognon di Fontanafredda, cantiere aperto anche sotto le feste. Buonasera a tutti voi da Telefriuli, ben trovati all'edizione serale del nostro telegiornale. Quello alle porte sarà un Natale sottotono per molti friulani a causa della difficile situazione economica generale. Una persona su 4 non farà regali, mentre la spesa media si aggirerà sui 150 euro a testa. Sono i dati emersi da un'indagine di Format Research. Un Natale meno sfarzoso, con un occhio decisamente puntato sul portafoglio, quello alle porte. Per i friulani il caro bollette frena il potere d'acquisto, tanto che un consumatore su 4 non farà regali. Per gli altri la spesa media sarà di circa 154 euro, come emerso dall'indagine di Format Research per l'ente bilaterale del terziario. I friulani continueranno a fare gli acquisti per i regali di Natale, così come del resto l'hanno sempre fatti. Oltre il 75% acquisterà un dono, prodotti enogastronomici, giocattoli per i propri figli, per i propri genitori, per i propri partner, però oltre l'84% circa dei friulani ritiene che anche il Natale del 2022 sarà un Natale in qualche modo vissuto in maniera dimessa. Si spenderà un po' meno rispetto agli anni passati, però quantomeno si spenderà, questa è una buona notizia. C'è un recupero dell'utilizzo dei negozi di prossimità per acquistare i regali dei quali si ha bisogno, questa è sicuramente una buona notizia. Si acquisterà presso le catene della grande distribuzione, si acquisterà moltissimo anche su internet. Sul fronte dei commercianti, il periodo di crisi si fa sentire, ma il tessuto tiene. La fiducia in generale delle imprese del terziario è certamente diminuita. Per fortuna non sta diminuendo la fiducia nell'andamento della propria attività economica, e questo anche perché in Friuli Venezia Giulia le imprese in qualche modo operano nell'ambito di un network, di una rete più vasta. Dal punto di vista degli acquisti, dunque, dicevamo Natale sottotono, ma nei ristoranti fioccano le prenotazioni per il pranzo di Natale e anche per il cenone di San Silvestro, e anche la richiesta di panettoni artigianali è molto alta. Quanti panettoni state sfornando in questi giorni? 50 kg al giorno, di ritmo inesorabile. E c'è giro, c'è mercato? Fortunatamente la predisposizione all'acquisto è ancora alta. Quest'anno io ho sbagliato una cinquantina di panettoni, li ho esposti come panettoni brutti ma buoni e sono riuscito a venderli in un paio di giorni. Ieri abbiamo fatto sui social uscire appunto il nostro menù per il pranzo di Natale. Ci sono ancora dei posti, quindi vi aspettiamo e fate in fretta a prenotare, perché già diciamo siamo a metà. Più di metà, esatto, hanno già prenotato, quindi il riscontro anche sotto quell'aspetto è stato positivo, sì. L'occupazione in Regione regge. Tra lo scorso novembre e il prossimo gennaio previste 25.000 assunzioni, per lo più nel terziario, anche se trovare figure come cuochi o camerieri resta complicato. Tiene l'occupazione rispetto al periodo pandemico, ma l'incertezza economica, i rincari e la mancanza di manodopera rallentano la ripresa delle imprese del terziario in Friuli Venezia Giulia. A dirlo è un'indagine di Eires FVG. In regione nel primo semestre del 2022 il numero di occupati nel terziario è stato pari in media a 350.000, in aumento di quasi 18.000 unità rispetto allo stesso periodo dello scorso anno. In ripresa in particolare il turismo, più 7,2%, dati supportati dal drastico calo degli ammortizzatori sociali nel comparto.
Abbiamo un trimestre da novembre a gennaio del prossimo anno, sono previste circa 25.000 imprese, assunzioni da parte delle imprese dei servizi nella nostra regione. E il lato che emerge come interessante secondo me è che comunque su alcune figure, in particolare nel turismo, quindi cuochi, camerieri, figure tipiche del turismo, c'è ancora una difficoltà nel reperimento delle persone. E in 2 casi su 3. Uno dei problemi che noi abbiamo riscontrato è proprio questa sempre più difficoltà di far coincidere le tempistiche della famiglia con le tempistiche del lavoro. Le donne naturalmente non solo lavorano nelle imprese ma lavorano anche a casa e la difficoltà è proprio questa, è una delle motivazioni che si fa sempre più fatica a recuperare manodopera. Criticità emergono dal ricambio generazionale. I lavoratori del terziario sono sempre più anziani, oltre la metà over 50, con il Friuli Venezia Giulia ai vertici nazionali. È morta in ospedale a Udine dove era stata ricoverata lunedì mattina Stella Laurini, la donna di 49 anni di Prato, rimasta coinvolta in un incidente stradale accaduto a Spilimbergo. Per cause che sono in corso di accertamento da parte delle forze dell'ordine, l'auto che stava guidando è entrata in collisione con un tir. La donna era stata trasferita d'urgenza in ospedale in elicottero. Secondo quanto si è appreso, si trovava in Friuli per visitare una parente che aveva partorito da pochi giorni. Gli organi della donna sono stati donati. Un anziano è rimasto gravemente ustionato nel primo pomeriggio di oggi in un'abitazione di Dignano per cause che sono in corso di accertamento da parte dei carabinieri. Mentre si trovava vicino a un caminetto è stato raggiunto accidentalmente dalle fiamme. Sul posto un'ambulanza e un elicottero. Le equip sanitarie hanno preso in carico l'anziano che ha riportato ustioni di secondo e terzo grado nella parte alta del corpo. È sempre rimasto cosciente. La sua prognosi è riservata, è stato portato in volo all'ospedale di Udine, ma non si esclude un trasferimento ai grandi ustionati. Nell'abitazione sono intervenuti anche i vigili del fuoco del distaccamento di San Daniele. L'alloggio non ha subito danni. Una donna è rimasta seriamente ferita alla testa dopo una caduta da cavallo a Pasiano di Pordenone. Sul posto sono intervenuti i sanitari con un'ambulanza e con le di soccorso. Hanno riscontrato un serio trauma cranico. La donna è stata portata in volo all'ospedale di Udine, dove ora è ricoverata in gravi condizioni. Giuseppe Pitteri, detto Walter, l'uomo di 65 anni che ha ucciso la moglie Cinzia Luison nella loro abitazione di San Stino di Livenza, si è avvalso oggi della facoltà di non rispondere durante l'interrogatorio di fronte al GIP di Pordenone. Come reso noto dalla procura, l'uomo da alcuni mesi aveva un'amministrazione di sostegno in dipendenza di una pessima gestione delle proprie risorse economiche. È su questo aspetto che si concentrano dunque le ricerche degli investigatori per trovare il movente del delitto. La moglie gli passava 50 euro alla settimana e l'uomo si era confidato con un amico lasciandosi sfuggire anche minacce per l'incolumità della consorte se non avesse potuto accedere a maggiori somme di denaro. Ha patteggiato 2 anni di reclusione con pena sospesa il 78enne che lo scorso marzo alla guida della sua auto ubriaco ha investito e ucciso a Brugnera la triatleta 44enne Francesca Manfè. Resta forte il dolore per la famiglia della donna. Aveva travolto e ucciso mentre era alla guida della sua Fiat Multipla ubriaco una triatleta di 44 anni che si stava allenando, Francesca Manfè. L'incidente mortale si era verificato a Tamai di Brugnera il 3 marzo scorso, quando l'uomo non si accorse della presenza della donna a bordo strada e la investì. Per quel fatto, il 78enne di Pasiano, accusato di omicidio stradale, ha patteggiato 2 anni di reclusione, pena sospesa. Il giudice ha concesso le attenuanti generiche all'imputato, nonostante la recidiva per guida in stato di ebbrezza, e gli ha revocato la patente, riducendo al minimo il concorso di colpa della vittima che prima di essere investita correva al lato della strada nello stesso senso di marcia dell'auto. I familiari di Francesca Manfè, sposata e mamma di 2 figli minorenni, che aveva gareggiato prima con la Reaction di Pordenone e poi con la 3 Triathlon di Pederoba, a seguito della tragedia si sono affidati a GS Risarcimento Danni, gruppo specializzato nella tutela dei familiari delle vittime di incidenti stradali mortali. La sofferenza dei familiari è ancora fortissima, spiegano Deborah Rallo e Luca Infanti della sede pordenonese di GS. Francesca stava correndo sul ciglio erboso al lato della strada, quindi in sicurezza. Fa rabbia pensare che se l'anziano non avesse bevuto, e non era la prima volta che veniva fermato alla guida dell'auto in stato d'ebbrezza, l'incidente forse non si sarebbe verificato. Resta il dolore per i parenti e gli amici di Francesca. Il 14 dicembre del 2021, esattamente un anno fa, Liliana Resinovic uscì di casa a Trieste e non vi fece più ritorno.
Il suo corpo sarebbe stato poi ritrovato il 5 gennaio in un boschetto poco distante dalla sua abitazione, un giallo i cui contorni devono essere ancora chiariti. La tesi più accreditata è quella del suicidio per asfissia. È passato un anno da quel 14 dicembre del 2021, quando Liliana Resinovic, intorno alle 9 del mattino, ha lasciato casa sua per non farvi più ritorno. Il corpo della donna verrà ritrovato il 5 gennaio nell'ex parco dell'OPP, poco lontano, in linea d'aria da Via Verrocchio, dove viveva con il marito Sebastiano, a lungo interrogato insieme a Claudio Sterpin, una dolce amicizia. Una storia che, complici anche i media nazionali che si occupano della nera alla ricerca costante di omicidi in un paese dove nel 2021 di delitti se ne sono registrati 303, di cui 139 in famiglia. Alla fine è solo un dramma della solitudine. Il quadro è sempre stato abbastanza chiaro agli inquirenti della squadra mobile della Questura di Trieste e alla procura diretta da Antonio De Nicolo, dove si è iniziato a parlare di suicidio fin dalle prime settimane dopo il ritrovamento del corpo, che non presentava nessun segno di colluttazione, aggressione o violenza. Niente droghe o alcol, niente che accreditasse anche un minimo dettaglio per cercare un colpevole. Restano da chiarire alcuni aspetti sul come il corpo si sia conservato così a lungo e se in effetti il decesso, come ipotizzato, sia avvenuto entro 48 ore dal ritrovamento. Avrebbero velocizzato le pratiche per il permesso di soggiorno dietro compenso. Il GUP di Udine ha rinviato a giudizio per corruzione un pakistano e un mediatore culturale afghano. All'epoca dei fatti il mediatore era impiegato nell'ufficio immigrazione della Questura di Udine. Per velocizzare l'iter del permesso di soggiorno avrebbero chiesto un compenso che variava dai 150 ai 350 euro, approfittando del ruolo ricoperto da uno di loro nella questura di Udine. Per questo un afghano, mediatore culturale di 33 anni e un pakistano di 43 sono stati rinviati a giudizio dal GUP di Udine Matteo Carlisi con l'accusa di corruzione e istigazione alla corruzione. I fatti contestati sarebbero stati commessi tra la fine del 2018 e l'ottobre 2019. Stando alle imputazioni, a tenere i contatti con chi aspettava il titolo di soggiorno era il pakistano, che riscuoteva i soldi promettendo l'accelerazione delle pratiche grazie a una persona all'interno della questura. A dare una spinta alle pratiche era il mediatore culturale, dipendente di una cooperativa e in forza all'ufficio immigrazione. In un caso avrebbe chiesto il denaro attraverso una terza persona, un altro pakistano di 43 anni che oggi ha patteggiato 7 mesi e 4 giorni di reclusione con il beneficio della condizionale. 2 pakistani accusati di aver corrotto il mediatore, un trentenne che ha patteggiato 7 mesi e 4 giorni di reclusione pena sospesa e un 28enne rinviato a giudizio. Il mio assistito, commenta il difensore del mediatore culturale, l'avvocato Paola Diana, nega gli addebiti e ha scelto la strada del dibattimento per provare la propria innocenza. La prima udienza del processo è prevista per fine gennaio. Centinaia di migranti giunti in Friuli Venezia Giulia dalla rotta balcanica vengono lasciati all'addiaccio nel freddo dell'inverno, escluse da ogni tipo di accoglienza pubblica, affidate esclusivamente agli interventi di enti caritativi, associazioni della società civile e del volontariato di strada. A denunciarlo sono la rete Diritti Accoglienza Solidarietà Internazionale del Friuli Venezia Giulia e il centro di accoglienza Balducci. Le due realtà evidenziano la responsabilità delle istituzioni locali che nonostante l'intensificarsi degli arrivi e l'assenza di significativi ricollocamenti in altre regioni, non predispongono misure di prima accoglienza, venendo meno ai vincoli del proprio mandato e al dovere di prestare soccorso a esseri umani in condizioni di estremo bisogno e in presenza anche di condizioni climatiche disagiate. La rete DASI e il centro di accoglienza Balducci ribadiscono poi la totale illegittimità delle riammissioni informali dei migranti alla frontiera tra Italia e Slovenia, riattivate dopo la direttiva ministeriale del 28 novembre, le dichiarazioni del sottosegretario all'interno Prisco, sebbene nel gennaio 2021 il Tribunale di Roma le avesse bloccate, dichiarandole lesive della legislazione italiana ed europea in materia di diritto d'asilo. Sono temi che saranno al centro di una conferenza stampa convocata per sabato mattina al centro Balducci di Zugliano. Ancora clima teso tra sindacati della sanità e ASFO dopo il confronto di oggi. La direzione ha annunciato la prossima apertura di 22 posti letto di nefrologia e medicina per rispondere alle esigenze dei pazienti internistici, utilizzando le prossime assunzioni di personale infermieristico a tempo determinato. A riguardo, la funzione pubblica della CGIL ha replicato che le prossime assunzioni devono essere indirizzate alle criticità drammatiche in cui versano le strutture ospedaliere
ospedaliere, non per aprire posti letto che non avranno copertura organica, senza alcun investimento nella sanità territoriale. Dunque la CGIL si è detta pronta a mettere in campo nelle prossime ore, nelle prossime settimane, qualsiasi iniziativa per la difesa delle operatrici e degli operatori dell'azienda sanitaria per la tutela della salute dei cittadini. Si è tenuto ieri un incontro tra i sindacati del trasporto pubblico locale e la Regione per fare il punto della situazione dopo le proteste delle scorse settimane. Al momento non c'è ancora una fumata bianca, ma il clima sembra essere un po' più sereno. Un incontro definito positivo e dal quale ci si attendono fatti compiuti. Ieri i sindacati del trasporto pubblico locale hanno incontrato il presidente della regione Massimiliano Fedriga, il quale ha la competenza sul tema per fare il punto della situazione unitamente ai vertici di TPL e FVG delle 4 aziende territoriali. FIL-CGIL, FIL-CISL, Will Trasporti e Faesa Cisal hanno parlato di approccio diverso e migliore rispetto al passato delle problematiche sollevate da tempo. In particolare, riferiscono i sindacati, Fedriga avrebbe anticipato la volontà di prevedere nella legge di bilancio regionale una posta straordinaria di 3 milioni di euro da destinare alle aziende finalizzate alla contrattazione di secondo livello, tema sul quale però la Regione precisa che sono risorse per far fronte all'aumento dei costi. È confermato invece il contributo per le patenti di guida pari a 4.000 euro con il vincolo di permanenza in azienda per 3 anni per i nuovi autisti. La volontà è poi di istituire un tavolo permanente con il coinvolgimento di tutte le parti interessate e la richiesta da parte della Regione di tavoli prefettizi sulla sicurezza. La mobilitazione dei lavoratori viene comunque confermata in attesa di atti concreti e quindi a gennaio potrebbe scattare lo sciopero a Udine dopo quello di 2 venerdì fa a Trieste e Pordenone. Anche le USB hanno commentato in maniera positiva l'incontro. E la Giunta regionale ha previsto di scontare del 50% i biglietti del trasporto pubblico locale per gli over 65. È la novità che è arrivata oggi in Consiglio in vista dell'approvazione della legge di stabilità. Una manovra imponente da oltre 5 miliardi e mezzo di risorse disponibili con quasi 300 milioni di euro in più rispetto allo scorso anno. Si è conclusa oggi nell'aula del Consiglio regionale la discussione sulla legge finanziaria che in questi giorni vedrà i voti dell'articolato e la Giunta ha presentato un pacchetto da quasi 42 milioni di euro. Finalizzati a dare risposta a tutti i comparti essenziali del nostro territorio e in particolare a dare una risposta alle famiglie davanti all'aumento dell'inflazione, al caro energia e a dare una risposta alle nostre infrastrutture per la loro solidità, penso ai ponti, penso anche alle strutture sportive. Da segnalare importante appunto l'iniezione di risorse per 5 milioni sullo strumento che già funziona ed è attivo da tempo, Dote Famiglia in Regione, per dare un sollievo ai nuclei familiari regionali davanti all'aumento esponenziale dei prezzi. E poi vi è un'altra ulteriore novità da segnalare, l'introduzione della possibilità per le persone che hanno più di 65 anni di avere uno sconto del 50% sui biglietti di trasporto e di viaggio sul trasporto pubblico locale. Ci sono poi 3 milioni di euro per il Carnera di Udine. Anche i gruppi di maggioranza con Lega, Fratelli d'Italia, Progetto FVG e Forza Italia hanno voluto fare il punto sul pacchetto di 10 milioni di euro di emendamenti presentati, tra i quali spicca lo sport bonus promosso da Fratelli d'Italia con una detrazione fiscale per le aziende e le fondazioni che fanno una donazione alle ASD sulla falsariga di quanto avviene per la cultura. C'è poi il finanziamento delle piscine in gestione alle società sportive che si unisce quindi al pacchetto di aiuti per la crisi energetica promosso dall'assessore Bini. Ci sono poi 900.000 euro per investimenti nelle scuole e un contributo per la spesa del veterinario per le famiglie con un ISEE sotto i 30.000 euro. Nel Partito Democratico inizia la corsa alla candidatura a presidente della regione. Dopo Paolo Coppola esce allo scoperto anche Franco Jacob. Io personalmente, l'ho detto da tempo, sono a disposizione del partito, ovviamente risolvendo anche dal punto di vista formale quelle ipotesi di incandidabilità che è legata al compimento del terzo mandato. Siamo pronti ed è stato anche ipotizzato la ricerca comunque di una candidatura che abbia il più ampio consenso e quindi accettare anche un'ipotesi di confronto su candidature che abbiano il più ampio consenso, magari proprio con caratteristiche che consentano di aprire un'interlocuzione, perché no, con mondi che oggi potrebbero anche votare, non convintamente però, il centrodestra e Federica in particolare.
Il nome girava sotto traccia, ma oggi ufficialmente Franco Jacopo mette a disposizione del PD la sua candidatura come potenziale sfidante di Fedriga per le prossime regionali. Jacopo però dovrà vedersela con Paolo Coppola, che proprio ieri ha ufficializzato la sua di disponibilità, nella consapevolezza precisa che la decisione finale spetterà all'Assemblea Dem, ma i primi attestati di stima sono già arrivati anche da parte del Terzo Polo. Un progetto socialdemocratico liberale, sottolinea Coppola, che parte da alcune priorità come il lavoro per i giovani e l'innovazione. Intanto il PD con il segretario Renzo Riva punta a convocare il tavolo della coalizione, magari prima di Natale, e trovare i punti comuni per andare a individuare un candidato che unisca tutte le varie anime, dal 5 Stelle al Terzo Polo, a Patto per l'Autonomia, alla Civica FVG. Il Comune di Udine semplifica la burocrazia per gli interventi di recupero degli edifici del centro storico, approvando una variante al piano regolatore. Dovremmo essere pronti con il servizio e con le dichiarazioni dell'assessore Manzan sui cambiamenti al piano regolatore, dunque alle agevolazioni riguardo agli interventi su edifici storici. Vediamo. Il Comune di Udine ha dato il via alla variante del piano regolatore per i piani di recupero degli edifici nel centro storico cittadino. Con questa istruttoria diamo il via a una nuova variante al piano regolatore già anticipata più volte durante le approvazioni dei piani di recupero, cito quello della Quiete, Borgo Pracchiuso, Via Villalta, Magrini, proprio per la stessa finalità di quei piani di recupero, quindi la trasformazione delle zone A1 in zone A3, cioè nelle zone dove adesso in A1 è previsto solo un intervento di tipo risanativo conservativo, andiamo a trasformarle in A3 dove è prevista quindi la ristrutturazione edilizia. E questa riclassificazione in qualche modo va quindi a promuovere la riqualificazione del patrimonio nel centro storico. Il nuovo strumento accelererebbe i tempi per ottenere i permessi. Noi abbiamo già comunque fatto degli interventi importanti per il centro più urbanizzato, il centro storico, come ad esempio la delibera del piano casa, la modifica al regolamento edilizio, appunto l'utilizzo dei piani di recupero, però attivare ogni volta per ogni istanza un singolo procedimento di adozione e approvazione capirete che è molto lungo. Fare invece una variante generale al piano regolatore andrebbe a sistemare anche per tutte le nuove istanze pro futuro una situazione che va sistemata. E restiamo a Udine perché all'interno del cantiere dell'ex Dormice oggi è stato illuminato un albero di Natale donato alla città dalla Danieli, che ha finanziato l'intervento di demolizione e costruzione del polo scolastico che sorgerà al posto dell'ex birreria. Intanto i lavori proseguono con le demolizioni praticamente ultimate e la posa della prima pietra prevista per gennaio. 3, 2, 1... Via! Un albero di Natale tra le ruspe e le macerie. Vuole essere un simbolo di speranza per il futuro e per il domani il grande abete addobbato sorto all'interno del cantiere dell'ex Dormice a Udine, al posto della quale nascerà il nuovo polo scolastico dell'ITS. L'albero di Natale, così come il cantiere, ha la paternità della Danieli di Buttrio, che entro l'anno completerà la demolizione dell'ex birrificio per posare con gennaio la prima pietra della nuova costruzione. È stata una bella sfida, abbiamo lavorato parecchio. Le prossime sfide sono importanti perché a gennaio iniziamo a impostare il cantiere della costruzione, pali berlinesi, opere di sistemazione degli scavi e poi fine gennaio le fondazioni. Era una costruzione del 1880 se non sbaglio, molto ferro. I lavori non sono mai stati uno uguale all'altro. Sono 50 anni che facciamo questo lavoro, ma le difficoltà insomma, ci sono sempre, sì, ci sono. Io ringrazio veramente l'ingegner Benedetti e la Danieli per questo sforzo che stanno facendo per realizzare un istituto, una sede scolastica e soprattutto anche per queste belle novità come quelle di mettere un albero di Natale in un cantiere dove si sta lavorando e si sta realizzando una cosa importante. L'albero di Natale ha un simbolo di serenità, di famiglia, di auspicio e quindi siccome il tutto ha bisogno di auspicio faremo il massimo perché sia di soddisfazione per tutti
L'albero credo sia un buon inizio, un auspicio di ritornare a dare forza alla famiglia, alla continuità di ognuno di noi, che è per lo più, diciamo almeno per molti aspetti, rappresentata dai figli. Si intitola Udine, dono di Natale, la festa organizzata dalla Prefettura per aprire alla cittadinanza l'ex ospedale militare di via Pracchiuso. Un pomeriggio a disposizione della cittadinanza per ripensare al Natale come momento dedicato al volontariato e alle associazioni. È questo Udine, dono di Natale, in programma sabato negli spazi dell'ex ospedale militare di via Pracchiuso, nuova sede della Prefettura. Il nostro auspicio sono prove tecniche di trasmissione, dico io, perché comunque è sabato, anche se le condizioni meteorologiche sono un po' avverse, però grazie anche al contributo degli alpini e dell'ANA, che ci darà un riparo alla Brigata Iulia e alla Corale del Percoto, faremo un primo tentativo per rendere attrattivo sempre, e questo è il messaggio che abbiamo anche condiviso col Comune di Udine, questo luogo, sia all'interno ma soprattutto all'esterno, quindi prospettiva, insomma, con la bella stagione, che diventi attrattivo e un contenitore per tante iniziative più o meno simili a questa di sabato pomeriggio. La Prefettura sarà anche il cuore dell'organizzazione della Dunata degli Alpini 2023, che vedrà a Udine centinaia di migliaia di penne nere. Siamo contenti di questa grossa partecipazione, almeno così a sentir dire dovrebbe essere un appuntamento di circa 500-600 mila persone in questi 4 giorni di adunata, quindi sono veramente numeri importanti e potete ben capire che cosa bisogna fare per poter contenere tutta questa grande marea di gente. Lignano Sabbiadoro piange Tilla Paron, l'imprenditrice che insieme al marito Pietro aveva fondato uno dei negozi più storici ancora presenti nella località balneare, gli Alimentari Ridolfo, che ha oltre 6 decenni di storia, da anni in mano ai figli Paolo, Giancarlo e Maria Antonietta. La donna si è spenta nella notte tra domenica e lunedì all'età di 90 anni. I funerali domani alle 15 nella chiesa di San Giovanni Bosco. Inaugurato domenica 27 novembre il presepe di mosaico allestito in Piazza Duomo a Spilimbergo, è già stato visitato da 5.000 persone, una rappresentazione della natività unica nel suo genere al mondo, composta da figure a grandezza naturale rivestite su entrambi i lati da ori e smalti di vetro colorati. Ogni anno il presepe si ingrandisce grazie a nuove figure, quest'anno sono 30. La natività di Spilimbergo è un progetto che si sviluppa secondo i canoni dell'arte del mosaico, e come spiega Alessandro Serena, presidente dell'Associazione Cultura e Mago Musiva, è stato concepito come un dono per tutti e un patrimonio per la comunità. Il Friuli non è terra fertile per giovani imprenditori e start-up, questo è quello che raccontano dati e statistiche, ma ci chiederemo se è proprio così, e lo faremo questa sera a Elettroshock a partire dalle 21 con i diretti interessati, dal laureato in giurisprudenza che ha aperto una pasticceria al giocatore di calcio diventato mastro birraio, e ancora un giovane ristoratore seriale, una coppia che ha reinventato il catering. Sono solo alcune delle storie che vi racconteremo questa sera su Telefriuli dalle 21. Io vi ringrazio per aver seguito il nostro telegiornale e vi auguro un buon proseguimento di serata. Arrivederci.